Stanotte, fino a 3 da notte di Ocane, madonna puttana, è la notte che ho trovato la chitarra, mio Dio brigante, ne tiro fuori le robe, Dio brigante, per imparare a suonare, Dio noi professori, professori in una scuola cosa, Dio che gli insegno un caso, gli insegno i miei professori, Dio divinquente, Dio che gli ha detto che bisogna viverla, quando toccatazioni, è dell'anima che gli ha a suonare, Dio maledetto è fatto Dio, perché sentite dentro, Dio e voglio, però bisogna sentite dentro, e sennò ti fai amare suonare, Dio boia, bisogna interessare a smettere, a smettere che un qualcosa, c'è Dio can, quando c'è il monstruo, bisogna fare insieme, Dio boia, e ora ti ho detto Dio can, te sei un autoteno no Dio, l'ho amato della musica, porco Dio, no Dio, l'ho amato della musica, porco Dio,